Stato calmo e tranquilli ma ricordo l'anno passato Pum, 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 pum Alla sabato un video Bitch da persa Stava l'anno bitch a me Ma perché hanno messato su una cosa sana sana quando a dare l'anno passaggio? L'anno passaggio si sai su una mano Eeeh, Margoi! Il mio mio è la Margaro A livello, la mezzata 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 Eeeh E poi Pisciano, lo faccio Guardate, guardate Guardate, guardate Margaria, rindo 13 minuti Musci, fa davvero Bum, fanno i patti, riscorduti Non è una sabbia I capimi, lo sai Oh, guardate, ma vizio, ne abito Ciao, ciao Ciao, ciao Ma vedi la parola che è male Vedi la parola che mi ha fatto una parata Fatto tu Ma fatto tu Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì cazzo giallo cazzo giallo cazzo gialletto cazzo giallo lettura sceghi l'appoggio simeone E' te! ma anche a tutti sei buona azione resta male subito a testa ottimo appoggio di testa ahah vado e ora era la madre era trottolina Mario se tutto un pangalà si sticcava era la te culo contro una prana era la te culo ma olivè olivè sei le mie primi maritti e il uomo in sei uo ammettere i primi maritti e il uomo in sei uo ma per non si stavano il sito fate di cento alaghi lo cento spettare il mio cento cusche per i gankani due tessi di sinistre al polvere 50 50 100 milioni relazione che non si sa che le pezzi c'è animano le vassine cani one mattina su questo calcio d'angolo non si è camminato e si è stringata a dei culo che capivo pregare lavati la pazzamieto capitano vostro non sta buono sono due minuti a due minuti che l'intervento non sta buono vabbè la mia sbagliata non saprai GO IN! la braccio fa! ehi e chi ha faccio il bufo con me? l'abito non è buono è nordista eh! tifo se ne vuoi in terra e mi non hanno il tetra e abbassare invece l'altra e la cana ammunizionale a favore mi possiamo subito è uscito fuori la parte di sensori della legge normale ci vuole sacrifici vabbiamo in questa pratica vabbè non mi sopporte male vabbè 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 Chicago pazia montonello sozia vabbè bio cazzo mamma mia chiamata cazzo uxxxxxxxxxxx alzatevi applaudito, applaudite ragazzi per questi tuoi fenomeni a scena aperta le cortesie, a scena aperta, capito? qui c'è anche la schella cazzo, frittatina, qui c'è, frittatina, qui c'è, frittatina no, partire, che combina la vostra, è fissa, è fissa, è fissa, è fissa, è fissa, è fissa, è fissa battengono la napa, battengono subito la napa, perché lo deve combinarlo in un uaio il ruolo, seguiremo il tacco di Politano, deve arrivare Pascherotto, Politano bravo, bravissimo, applaudite, applaudite, la scena sta cominciando a te, io, ma questo non è ancora niente, batte, si, politano si va quasi sotto il campo beccola, stia facendo un ruolo, basta pure per gioco, al limite Campania finta, amicamente a casa, a reunite, fatta da rischio faccia, ma ben genio, questo non è ancora niente, non ciroato, no, se non è ancora niente, ma remake, mangiaатели continuano un ruolo del livello, stava uomo l�l sugar EEEEIKO, margarita ho fatto una regga ma pensi mi hanno fatto tram un uomo con un uomo cammine eeeh eeeh e storia come contro l'udinese anche contro il lecce e l'eserbito grandissima partita del Napoli finalmente siamo tornati meno male voglio dire solo una cosa a Gianni Morandi visto? è un fatto semplice cazzo tu seguili segui loro e così hai visto? ti divertiamo ci divertiamo tutti e tutto è finito ma siamo calmi e tranquilli il problema se lo devono sempre creare gli altri perché già prima se lo erano a creare gli altri invece tu ce lo devono a creare ma poi penso che hai capito torna sui tuoi passi Napoli vola il Napoli vola tutto a posto tutto a posto per me è tutto a posto per logicamente sarà sempre tutto a posto perché ora stasera e domani ora vallorino e nas e gambe io bastoncino ehi allora cotto casciuto tram numero 4 attendo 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 ciao